No, corrigli, sai, quando gli vai vicino che è... Vieni qua! Andiamo, pesce allora. Metti... ah, non si può mettere, anti... Ehi, vai, vai, vai! Oh, ma d'amore! Oh, ma d'amore! Oh, ma d'amore! Oh, ma d'amore! Oh... Oh, ma d'amore! Oh Ti ho fatto delle riprese non facili. Ti stanco? Sono al limite dell'infarto. C'è una macchina.